Dove si trova? Si trova Dove? Dove? Nella buccia Dove? Dove? Non abbiamo capito, dove si trova Giuseppe? Nella buccia Se me lo dice l'ultima volta me lo segno Dove si trova Giuseppe? L'abbiamo capito, dove si trova? Nella buccia In Spagna, si trova in Spagna Nella buccia Ma è sparso in diversi punti Si trova nel Nella canzone, sta cantando una canzone Dove? Ma non ci sono consonanti Non esiste un luogo con una vocale sola Alfredo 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 Perché non smette di cantare e parla? Ma infatti che sciocca Giuseppe si trova nel No! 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 No!